Annabella, non senti come tremano le mura? Che è mai questa roba? La casa crolla! È Probo di Gonnari che dà fuoco alla mina, che rompe i massi con le mine al monte Picco degli Tre Confini, in Serra Grande. Dalle fondamenta scuote la casa, ora me la dirò. Benedetta, non vedi che si allarga la fenditura là nella travata? Questo mastro domenico di pace, dunque, non viene mai. Vuole la nostra morte. Lavora dalla parte dell'elogio, signoria, con 20 manovali, a mettere puntelli e stanghe e sbarre, e dice che gli tocca lavorare anche stanotte, al lume delle fiaccole, che quella parte è tutta crepe e crepacci e pende che a vederla fa spavento. Questa mane è rotolata giù dalla sua nicchia la regina Giovanna e il re Roberto Tentenna, signoria. E l'aquila è caduta dal sepolcro del vescovo Berardo. Anco la fontanella di Gioietta, ammutolita, sé. Una cannella sola ancora dà una gocciola ogni tanto. Peccato. Ci teneva compagnia. Pericolo è soffitto nella stanza della contessa Loretella e tutti gli specchi torbi intorno si son rotti. Dove ci si vedeva nelle macchie non so che cose del tempo che fu. Ci si vedeva il viso della contessa e l'appannava il fiato suo come dietro il vetro d'una finestra quando s'aspetta che uno passi e gli occhi attenti si velano alla pena del fiatare. E solo sta quel velo innanzi agli occhi, e solo passa il tempo, e nulla più. Dove starà Cigliola? È la vigilia della Pentecoste, oggi. Oggi fa l'anno, verso sera. Non
Non volle detta la messa di requie stamane. Vuol che si dica dopo Pentecosta. Chissà perché. Dove sarà Gigliola? Nel giardino sarà, per la ghirlanda. A cogliere i papaveri selvaggi. Ma di quel rosso non si fa ghirlanda. Oh, signoria, tutto inselvatichito il tuo giardino. È tristo come il campo di nessuno. Anche i pavoni l'hanno abbandonato. Dove sarà Gigliola? Il suo cuore va per la casa, per le 100 stanze va, come ieri andò, come andrà sempre, con quel suo cuore che tanto le pesa che si è fatta curva e non ha pace e non si stanca mai. Ah, questa casa, chi la fabbricò tanto grande e perché con tante porte? Ma quanti mali! Ehi, volle dare albergo! Annabella, Annabella, odio un rumore fondo. Qualche cosa rovina in qualche parte laggiù. Corri, guarda! No, signoria, non paventare. È il fiume che mugghia, il sagittario che si gonfia nelle gole. Si sciolgono le nevi e il sagittario subito si infuria. L'uomo, l'ho visto che spiava. Quale uomo? Chi è? Stava alla posta e subito si è ritratto. Ma quale uomo? Da ieri sera un uomo gira intorno alla casa. È un serparo. Porta i sacchetti di pelle caprina alle spalle, alla cintola. Ha il suo flauto di stinco per l'incanto. E sulle mani e sui polsi è marchiato dal ferro della mula di Foligno. Signoria, non udisti iersera quel richiamo che faceva col flauto ad ora sotto alle finestre? E perché viene? Ha fame forse? Vuol far ballare le sue serpi innanzi a noi? Ditelo a Simonetto, che questo gioco almeno lo rallegri. Non per questo è venuto, signoria. Ha già parlato, ha dimandato. Cerca la femmina di Luco. Angizia. Vien dal Fucino, dai boschi dei Marsi. Ebbene? Dice che è parente, è forse il padre. Certo le somiglia, agli stessi occhi. Oh, figlio mio demente. Mamma, sei qui? Sei tu, Gigliola? Sei qui, nutrice? Annabella? Benedetto. Che hai? Dove correvi? Perché tremi? Chi ti ha fatto spavento? Nonna, non l'hai veduta, dimmi. Chi, cuor mio, chi? Non era avanti a me, non è passata. Chi? Non dimandare, signoria. Tu lo sai, non dimandare. Guarda negli occhi. Sono pazza. Questo tu vuoi dire, nutrice. Ho la pazzia negli occhi. Me l'ha data in contagio quella povera zia Giovanna, forse, che lassù nella prigione urla e nessuno lode. Ancora un giorno solo e poi... Nonna, domani è il dì di Pentecoste, questa notte è la festa delle lingue di fuoco. Se lo spirito viene anche su me, io che ho sempre taciuto, parlerò. Non t'appenare. Non ti divorare così l'anima tua. Giovine sei. Pensa a una casa nuova. Pensa al nido, dove un giorno tu ricomincerai la tua canzone, con la tua gola fresca. Oh, che dici, che dici? La parola più crudele, l'orrore sulle labbra più care. Dove soffro, tu mi tocchi. E lo sai. Non ho qui nella gola anch'io la lividura e il gonfiore, la piaga e la secchezza sempre. Io non porto le stimate di Cristo, i segni della passione santa, ma le stimate porto di quella carne che mi generò e ne sanguino e brucio. Non mi fu medicina il mio silenzio. Oggi fa l'anno che mia madre cadde nella tagliuola orrenda
Tratta fu all'insidia impensata, presa fu dall'astuzia selvaggia nell'ordegno di morte. Ah, ecco il giorno. Oggi parlo, se il dubbio è verità. Oh, Gigliola, mio cuore, tenerezza e spina del cuor mio desolato. Oh, Gigliola, oh tu, piccola sempre, pei capelli miei bianchi non mi fare paura, non m'affannare così. D'improvviso divampi, tutta m'appari affocata dalla tua febbre nascosta, agitata dal tuo sogno furente. E la tua faccia si muta, e si muta la tua voce. E più nulla di quel che in te fu la grazia del primo fiore, fu il pane mio dolce, fra tanta amarezza. Più nulla rimane. E più non so se tu sii quella che appoggiava la gotta a questi poveri ginocchi ed ascoltava senza batter le ciglia la mia favola lunga. T'ho fatto pena. Che ho detto? Nulla. Mi si svanisce il capo qualche volta. Non so. Tutto va, tutto passa. L'ombra è là e nessuno deve guardarla. I giorni sono uguali e si vive. È vero, si può vivere in pace e avere gioia da un fil d'erba che trema sul davanzale al soffio che viene non si sa di dove, non si sa di dove. Si può vivere in pace e avere gioia dalla piuma che cade dal volo d'una rondine. Sì, mi ricordo. Vedo ogni mattina Assunta della Teve, seduta sulla sedia sua di paglia, laggiù nel vano della sua finestra, che cuce le lenzuola, ed è tranquilla, ed ella s'alza quando il padre torna. E non si sente ella mancare il cuore per pietà di quel povero sorriso che l'uomo fa con le sue labbra smorte quando gli passa nella schiena il freddo della vergogna. Perché se sei dolce mi fai più pena? Hai gli occhi asciutti e sembra che ogni parola tua attraversi un mare di pianto prima di arrivare a me. Siedi. Ecco, mi siedo. Sono in pace. Appoggerò la gota ai tuoi ginocchi, come allora. Non si deve soffrire. Cucirò i teli, come Assunta della Teve, seduta accanto alla finestra. E quando verrà mio padre, non lo guarderò, perché non faccia quel sorriso. E quando verrà la moglie di mio padre, allora io m'alzerò come innanzi alla padrona mia legittima. Oh, nonna, sì, lo so, per ciascuno viene la volta del servire. Quella spazzava tra due porte, con le braccia nude e la gonna rialzata ai fianchi, e il vento del riscontro le sollevava intorno l'immondezza e gliela rigettava contro il viso. Mi ricordo, la vedo. Ora il tuo capo pesa come il bronzo, che era così leggero. Pesa. Dimmi, perché mille pensieri insieme non hanno il peso d'un pensiero solo, quando è solo? Io lo scuoto e me ne libero. Si può vivere in pace. Che cosa mai accade? Nulla. I giorni sono uguali e si vive. Il mio fratello è ancora nel suo letto, con la fronte voltata verso il muro. È sempre stanco e pieno di terrore, ma vive. Ascolta i passi
Che fa la zia Giovanna nella stanza di sopra, rinchiusa a doppia chiave? I passi e i balzi e i gridi sordi, conta, che la fa per sfuggire a quello sconosciuto che è rinchiuso con lei, a quell'essere enorme, beffardo, che è nato a poco dalla malattia, che si è nutrito e ha fatto l'ossa, e ora è il compagno, è il nemico, che ha più carne di lei, che ha più soffio di lei, che la guarda, le parla, le s'accosta, la tocca, le rifiata vicino intollerabilmente, visibile e palpabile per lei sola! No! Taci! Sei devastata, sei disperata fino a dentro, sei bruciata fino alla radice. Tutto quel che è misero e offeso e rotto e agonizzante parla per la tua bocca. Sei la voce della nostra ruina, di tutte le ruine senza scampo. Oh mia povera, povera, povera creatura, piccola anima mia, per me piccola sempre. Chi ti consolerà? Chi ti nominerà un'altra volta queste palpebre secche? Ahimè, ahimè, una pietra, una terra calcinata, una stoppia riarsa. Che farò per te, io vecchia logora? Chi mai farà per te nel mondo alcuna cosa? Oh piccola mia, sola. Io farò. Fare bisogna. Alzarmi debbo, restar diritta in piedi fino all'ora di coricarmi. Baciami la fronte. Mi bacerai a sera, un'altra volta. Stanotte i manovali lavoreranno al lume delle fiaccole. Non lo sai? Tutta notte. Anch'io laggiù, in qualche parte, ho una fiaccola rossa nascosta sotto il moggio, sotto un moggio vecchissimo nascosta, che non misura più, perché non tiene più né grano né orzo. Quella terrò nel pugno a rischiarare il travaglio notturno intorno alla ruina. E se la casa crolla, io sono certa che una sepoltura resterà ferma e immune. Lo prometto. Dunque rifiuti. È l'ultima parola? Non ho manco un tornese. Non so come farò a pagare la giornata dei manovali e se non pago, Mastro Domenico di Pace, lascia che tutto vada a precipizio. Leva i puntelli, intendi? Non divagare. Ti domando ancora una volta. Mi dai quella miseria? Ma se ti dico che non ho un tornese, credimi. Tu mentisci. Non riscotesti ieri da Crescenzo Castoldo 120 ducati di caparra per il grano che gli devi consegnare dopo la mietitura. Non è vero. Hai il coraggio di negarlo. Bene ti sei indurato il sangue su cotesto viso giallo. E ancora cerchi di sopraffarmi con l'ingiuria. È il raccolto del campo di Malvese che è di mio figlio, dell'eredità di sua madre. Ma il frutto è tuo. Non posso toccarlo. Tu. Tu che conficchi ovunque le tue granfie. E dai solo lo scrupolo del tarlo che ha roso il Cristo e non voleva rodere il chiodo, razza dei sangro. Ma chi è che mi succhia? Chi è che mi dissangua da 20 anni senza tregua? Di tutto il mio ti sei impossessato, con l'usura. Quali erano i beni degli Aclozamore? Incominciò tuo padre a spogliarci. Di che? Avevamo Celano, avevamo Paterno, Aielli.
al tempo degli aragonesi, sotto il buon re Alfonso. Ti ripigliò mio padre nella casa, te con tua moglie, quando non t'era altro rimasto se non un branco di 50 pecore, le formelle di faggio e le casciaie. Nominarmi il tuo padre, tu osi, e rinfacciarmi il beneficio. Qual beneficio? A me restituire doveva quel che a me minore aveva frodato. La tutela fu il latrocinio guarentito. Parli? Parli quella che è vedova due volte. Tu di tutte le infamie ti lordi la tua bocca di mastino. Non aizzare il mastino, Tibaldo. Che vuoi da me? Che io mi ti dia legato mani e piedi? Vuoi darmi la sorte di Giovanna? Seppellirmi vivo tra quattro mura? Metti almeno un bavaglio alla vittima che troppo si sente gridare. E veta l'uno che volge il capo in su. Guardami, Fiso, guardami negli occhi, tu che parli di vittime. Ben una t'è stampata in fondo alla pupilla. O vedovo di Monica, marito della femmina Marsa. Una mi vedi nella pupilla? Sono io stato Fiso? E certo m'hai veduto impallidire. Sei la vescica di grassume smorto che non si muta. Almeno tu mi vedi tremare. Guarda come mi tremano le due mani. La malattia ti rode le vertebre. Finito sei. Oh, giudice profondo. E che farai se l'assassino è pallido e tremante anche quando gli dici che hai veduto una milza di bue penzolare alla porta di un macello? Non ridere. Non ridere così, io ti schiaccio sui denti. E che farai, giudice, se ogni sera l'assassino scaccia di sotto il letto con la scarpa il rimorso importuno, con una vecchia scarpa come si scaccia un sorcio? Ridi, ridi, e nel bianco degli occhi hai lo spavento. Bada che la tua beffa non ti ritorni sopra d'un colpo. Sì, mi bado. Non passo già per gli anditi scuri, né per le scale strette, quando sei nella casa. T'odio con ogni goccia del mio sangue contro ogni goccia del tuo. Intendi? Tu mi ingombri. Il tuo fiato m'attossica l'aria che serve al mio polmone. Fino nel ventre di mia madre tu m'hai preso il mio posto. E l'essere tu nato mi fu sempre un sopruso che mai non seppi perdonarti. E di nessuna carne umana sento ribrezzo come della tua. Ne so perché. Quella bolla bianchiccia di saliva che ti nasce nel canto delle labbra se ciarli mi fa ira, m'esaspera. Ho un rancore mortale contro le tue mani flosce che mostrano l'enfiore del mal cardiaco. Ahimè, è vero, è vero. È l'edema, l'edema molle e freddo che cede al dito e resta là col cavo. Il mio cuore è ammalato. Morirò di subito, passando quella porta. E tu, prendilo e gettalo nel letamaio, questo mio cuore putrefatto. E una gallina lo trovi raspando e se lo porti nel becco a pollaio. Bertrando, io t'ho negato quei 50 ducati mentre debbo morire. Te li darò. Aspetta. Soffri? Hai tremor di cuore? Io non volevo farti violenza, ma tu lo sai, mi lascio trascinare dalla collera. Soffri? Te li darò, ma non li ho qui. Bisogna che tu venga con me. Dove? Dove ho accumulato. Dove? Tu sai la vecchia diceria che corre tra la gente d'Anversa e per tutta la valle del Sagittario e dalla Forca d'Oro alla Terrata fra i pastori? Sì, la so.
La casa magna dei Sangro, quella delle 100 stanze, tutta crepacci e tutta ragnateli, che da tutte le bande si sgretola e nessuno ci rimette pur una mestolata di calcina. Sì, sì, la so. E la famiglia fa magra cucina. Ma dentro a un muro cieco è nascosto il tesoro di Don Simone e ogni primogenito eredita il segreto e l'avarizia. Ebbene? Quanto sei impaziente, fratello. Vuoi che ti dica come stride ogni chiave arrugginita, come cigola ogni uscio sgangherato? Vuoi che ti noveri tutto quel che si macchia, quel che si scolora, quel che si sloga, si curva, si sfalda, s'ammolla, cola, marcisce? Tibaldo, non divagare. Ascolta, ho un po' d'affanno, ascolta. Il mio figliolo Simonetto è infermiccio ed è svanito, anch'egli ahimè di vita troppo breve, e se ne va la primogenitura. Ah, se tu non mi fossi nemico. Io un nemico? No. Mi ingiuri sempre. Ma senza fiele, per caldezza di sangue. La stessa madre ci portò. Se tu non mi rinneghi, io sono il tuo fratello a cuore aperto. Le parole volano. Dimentica, ti prego. Ecco la mano. Tieni. Un ducato, non vale di più questo tuo subito amor fratello. Ammulo. Prendilo dalla mano floscia. Ti metto sotto i piedi, ti spezzo col tuo rosso di buffone, per Dio. Questa volta è finita per te, ti faccio mordere giù le tue calcinacce. Lasciami, Bruto, giù, Bruto. Luca, a terra. No, lasciami, assassino. Ah, mordi come una femmina. Assassino. Figli, figli. Bertrando! Vergogna, vergogna, forsennati! Non avete onta, mi volete morta d'orrore. Su, gettatevi contro di me, su, rompetemi il mio petto, su, squassatemi i miei capelli bianchi, più bianchi di dolore che di vecchiezza. E per voi, figli tristi, che latte mai vi diedi io, che latte malvagio, perché me lo rendiate in stille, in sorsi di tossico ogni giorno. Oh Bertrando, selvaggio, che follia t'ha invasato, sempre in guerra sei, dove tu tocchi lasci l'impronta dell'artiglio. Metti dunque la mano anche su me, soltanto questo ti resta. Taci, madre, so che non m'ami. Da quando ti fu grave l'esser fedele ad una tomba, e guasto mi fu il mio nido, e imposta mi fu la servitù verso gli intrusi, sempre più dura, e il vecchio nome, il mio, ti sonò male, come una rampogna. Misero te, non è la prima volta che tu mordi tua madre la mammella. Non mordo io già. Costui, vedi, ha tentato a mordermi le dita con i suoi denti di coniglio. Ma tu proteggilo. Proteggi costui che ha il viso smorto e il fiato grosso e in ha bisogno. Ma consiglialo a restar nascosto lungo tempo sotto le coltri. Oh, selvaggio, non vedi che la sua figlia là con la faccia nascosta? Dille che se la guarda nella pupilla al vedovo riammogliato, se gli guarda in fondo, vedrà... Bertrando, Bertrando! Sì, taccio. Addio, madre. Oh, Tibaldo, il tuo ducato, guarda, è rimasto per terra. Mostra il rovescio. Vada, raccattalo e sii cauto. Addio, madre. Bertrando, non andartene così, ti prego, torna in pace. Stendi la mano a tuo fratello. Per un ducato? Aspetta, ascolta la tua madre, ti prego.
padre. Sono io. Non c'è nessuno più. Sono io sola con te. Gigliola. Oh, no, non devi sorridere così. Tu mi faresti meno male se tu mi calpestassi. Non ti devo sorridere. Perché? Ti faccio male? Non so. Lascia allora che io mi metta in ginocchio avanti a te, figlia. Non so che altro potrei, figlia, ora. Tu no. Non mi faresti male se tu mi calpestassi. Ma ti benedirei. No. No, non in ginocchio. Sta diritto. Chi ti voleva piegare la nuca a terra? Figlia, abbi pietà del tuo padre se tu sei stata testimone della vergogna. Tu non hai paura, è vero? Di chi? Gli hai morso la mano. Gigliola. Forte? Che mi domandi? Forte dovevi. Tu non hai paura, è vero? Che hai? Che mi domandi? Se tu hai veduto quello che non doveva essere veduto dagli occhi tuoi, perdonami, perdonami. Tutto ho veduto. Veggo. Non ho più ciglia, sono senza palpebre. Gli occhi miei non si serrano più, non battono più. Veggo terribilmente. Gigliola sei. Oh, che mai avvenne? Chi ti dà questa forza? Che gridi, quanti gridi nella tua voce sorda. È nuova la mia voce. Per un anno, in silenzio, ho portato la piaga senza sangue, la piaga che fu fatta anche a me, in un punto, lo sai, qui, d'intorno al respiro. Come ti guarderò? È rivelata. Vivere ho potuto, esiliato dall'anima tua, con l'amore dell'esule per il piccolo giardino. Ove non entra più. Tutto è arso. Non aver parole di tenerezza per la creatura abbandonata nell'orrore sola. Ma guardami, ma leva gli occhi. Guardami quale sono. Non più piccola e neppur più dolce. Nulla di giovine è rimasto in me. Passata in un anno è la mia primavera. Mi sono maturata non al sole, ma all'ombra, all'ombra d'una sepoltura. Guardami che devo interrogarti, il tempo incalzo, fretta! Oh, l'orrore, l'orrore nella tua faccia, gli occhi senza palpebre. Oh, figlia, e modi anche tu. E chi t'ha fatto così dura, dimmi? Ti ricordi? Fra poche ore viene quell'ora. Verso sera. Mia madre fu chiamata e la povera entrò nella stanza già scura. E poco dopo quell'altra, la serva tortuosa, la femmina di Luco, uscì gridando. E già la vittima non si muoveva più. No, non seguitare. Bisogna che tu moda e che tu mi risponda. Quell'altra è la tua moglie oggi. Tu me l'hai data per padrona. Mi fu tolta la madre e mi fu data per padrona colei che con lo straccio lavava il pavimento. Non è vero? Ma guardami! Non posso più, non ho più forza. Eppure bisogna che con gli occhi negli occhi, a viso, tu mi risponda. Subito, parla, dimmi che vuoi, ti guardo. Sai... la verità. Ma quale? Oh no, padre, no, non mi sfuggire. Tieni ferma l'anima tua nella pupilla come ho ferma la mia. Chi la fece morire? La verità. La verità. Non fu la sorte iniqua, la percossa cieca. No, ti supplico, padre, non mi mentire. Parlami come se io fossi moribonda, come se dopo io mi dovessi avere nelle orecchie, nella bocca il suggello per sempre. Non lo sai. Non sospetti. Quell'altra che uscì gridando. No! Ma sei tutto bianco. Oh, figlio. E tu?
pensi, figlia, di me questa infamia, che io t'avrei sottoposta a tanto orrore nella casa dove mi nascesti, che io complice avrei congiunto col legame orrendo la bestia criminosa e la tua purità. Qui, nella casa dove è custodita quella che fu sepolta. Silenziosamente sepolta fu, silenziosamente. Ed ogni viso intorno era come la pietra sepolcrale, come la pietra che si pone sopra la cosa buia e segreta. E il tuo viso? Il mio viso? Pareva avesse un marchio d'onta. Oh, che pietà di te, padre! Ma tutto, dire debbo, pareva che già lo diformasse l'obliquità che poi ho riveduta mille volte, la maschera convulsa che t'ha messa la femmina e che tu non puoi strapparti. Me la vedi qui? L'ho qui. Se piango non si fende. Ma chi t'ha fatta così crudele, dimmi? Chi t'ha mutata anche te, t'ha convulsa anche te? Tu non sei più Gigliola. Non sono più Gigliola. Maturata sono, disfatta. E non dall'ombra sola di quel sepolcro, ma dal fiato impuro che malita sull'animo continuo. E da quel tuo sorriso, dal sorriso di vergogna, che per un anno fu il segno della tua bontà paterna. Mi struggevo d'amore per te con un rimpianto senza fine, esiliato dall'anima tua, esiliato da tutte le dolci cose che conoscevo in te, che m'eri il fiore di questo tronco guasto. E perché l'hai gittato il fiore sotto i piedi assuefatti a camminare scalzi nell'immondezza? Come potresti tu comprendere il mio male disperato, la mia miseria senza riparo? Che pietà di te, padre. Non sono crudele. Me ne andrò. Scomparirò, non mi vedrai, vuoi questo? Scacciala! Non puoi comprendere. Scacciala! Me ne andrò. Scacciala! Il laccio è teso anche per te, cieco tu sei, io vedo. Il ribrezzo ti va innanzi alla parola, di che vedi? La turpidudine ovunque, la frode servile, il tradimento. Profanati sono i miei occhi e chiuderli non posso. Con ogni tua parola come con una branca m'afferri il cuore e me lo serri. Dimmi tutto. Sì, tutto debbo dire, come chi sta per trapassare. Di tutte queste cose che mi insozzano, mi purificherò. Scacciala! L'uomo che ti voleva piegare la nuca a terra e tu l'hai morso alla mano. Sozzura! No, no, no! Che sai tu? Come sai tu? Oh, figlia, tu vedere. No, l'odio. L'odio t'abbaglia. Tibaldo! Tibaldo! Non rispondi. Che hai? Ma sei di sasso? È vero che c'è stato litigio col fratellastro, che siete venuti alle mani? Ah. Tu stavi qui con la tua tarantola. Con mia figlia Gigliola. Parlavo con mia figlia. Abbiamo ancora qualche cosa da dirci. Che io non posso stare a sentire? Vieni, figlia, con me. Andiamo altrove. No! Tu resta qui. Lascia che vada. Angizia, non alzare la voce. Non sei tu che comandi nella casa dei Sangro. Il pollo mette i denti? Che novità. Rideremo. Ma intanto io sono la tua moglie e la figliastra deve obbedire. Vattene, Gigliola. Ho da parlare col mio marito. Serva, se ora che hai le chiavi
Puoi senza sotterfugio intrattenerti a scemar le caraffe nella dispensa. Almeno evita di mostrarti alticcia innanzi a noi e di farci sentire nella tua arroganza l'odore del tuo vizio. Tibaldo, e non le dai una ceffata? Da costei mi lasci ingiuriare? Oh, tarantola, bada! Io non ti metta il mio calcagno sopra! Taci, taci, va via di qui! Non voglio che tu parli così alla mia figlia! Impazzisci! Credi tu di essere ancora il mio padrone? Voglio sapere quel che dicevate! Certo, costei ti sobillava contro di me, come fa sempre. Ma il veleno si spegne col veleno. Serva, tu sei esperta di veleni, lo so. Tu sei dei Marsi, porti il nome della montagna Mara. E ieri sera vidi il padre tuo che ti cerca, che ti richiama col sufolo di canna. È un ciurmadore di vipere. Questo t'ha detto? Non è vero. Non è vero. Tibaldo, no, colui non è il mio padre. È un uomo di Luco che passava per di qui e voleva da me l'elemosina. Via, non t'affannare. Vedremo poi. L'uomo di Luco è ancora qui nei pressi e ti spia. Ma non questo dicevo. Che dicevi? Serva, che oggi è l'anno. Bene, sì. Oggi è l'anno. E tu mi guardi. Ti guardo. Bene, sì. Eccomi. Guardami. Credi che io abbia paura? Ti guardo. Cosa hai da dire? Su, via, di tutto. Parla. Credi che abbassi gli occhi? No. No, non li abbasso. Credi che non sappia quel che dicono sempre gli occhi tuoi quando mi fissi? Dicono, sei tu, sei tu, sei tu. Ebbene sì, è vero! No, Gigliola, non l'ascoltare, pazza. Costei mentisce per esasperarti. No, non mentisco, è vero, sono io, te lo grido e non abbasso gli occhi. Eccomi. T'ho risposto senza tremare. Io l'ho fatto, oggi è l'anno. Non è vero, la vedi? È fuori di sé. Madre mia, anima santa, questo è il punto. Sostienimi, ho promesso, manterrò, sarò forte. E che farai? Che mi potrai tu fare? Sono coperta dal tuo padre. Due siamo. Due. Fummo. Taci, taci, cagna rabbiosa, vattene, ti scaccio. Se ancora parli ti trascino fuori per i capelli, ti sbatto al pavimento. Non hai forza, ti tremano i ginocchi, ora stramazzi. Due! Tu! Ancora mi chiami serva. Intendimi. Intendimi. Due! Fummo! Te lo dico perché tu sappia bene che per toccarmi devi passare sul tuo padre. Non la credere. Ha mentito per vendetta. È frenetica d'odio, te lo giuro, figlia. Ma passa, passa su me. Va, Simonetto, va con Annabella a dar due pasti prima che si faccia sera. Svagati un poco. No, non ho voglia. Sono stanco, nonna. Ti sei levato un'ora. Vedi, non c'è più sole. Fra poco piove. Senti come gridano le rondini. È una nuvola di giugno. Tuona! Non tuona. È il Sagittario in piena che romba. Va a vedere il Sagittario, Simonetto. Va fino alla spianata. È tutto spume, fa l'arcobaleno. Bello a vederlo. Allora, fammi portare con la portantina, nonna. Bambino pigro,
Che capriccio ti viene? È tutta rotta, non si regge più sulle stanghe. È più vecchia di me. Quando la povera Monica venne sposa, io le andai incontro a Boccamezzana con 8 portatori per cambio. Il broccatello rosso era già stinto. Come il mio sangue, nonna. È stinto già. Vedi quanto mi dura questo piccolo taglio qui sul dito. Non mi si chiude più. Ci si fa sempre una goccia bianchiccia, come una perla. Nonna, sono tanto malato. Non è vero, stai meglio. Oggi sei meno pallido. M'avevi detto, a primavera guarirai. L'estate è venuta e mi sembra di morire a poco, no, non voglio. Nonna, perché non mi guarisci? Benedetta, tu che m'hai allattato sei così forte, tu non fai niente per me. La lana nera e fili sempre, mi fai la coltre. E che fa, Gioietta? Qualche cosa mi mancava e non sapevo che, ed era la sua voce. Non dà più acqua. È chiusa anche la vita di Gioietta. Le hanno tolto il gioco di ridere e di piangere a un tempo con 3 piccole bocche. Nonna, e ci restano le carte muffite e scartabelli, e quel poco di vento che si muove da ogni foglio è la volontà dei morti. E ridiventeremo ricchi. Allora voi manderete a Napoli Simonetto De Sangro in Portantina e pagherete 100 dottori e glieli metterete intorno a medicarlo. Datemi aria. Non t'agitare, Simonetto. Hai la fronte che stia. Voglio andare a Cappadocia dalla zia Costanza. Mettetemi sul mulo che sa la strada. Ah, come si respira nei boschi di castagni. Voglio ancora il mio schioppo e i miei cani pezzati, bianchi e neri, bianchi e falbi, e quei belli occhi franchi e quelle orecchie molli come il velluto e le sorgenti fredde dell'iri tra i macigni dove scendono e salgono le donne con le conche sul capo e quella stanza bianca dove si dorme in pace tra l'armadio e il canterano, che stanno cheti, senza scricchiolare, e sanno di lavanda. Voglio tornare là. Ci tornerai. Quando vorrai? C'ero di questo mese. Ora è l'anno. Di questo giorno c'ero, e non sapevo che la morte... Quando vuoi partire? Domani? Anche tu. Anche Gigliola, però. Anche Annabella e Benedetta. Andiamo via, tutti noi. Nessuno mi chiamò quando la mamma ebbe il vaiolo nero. Il contagio, il pericolo per te. Si può partire. E poi... Ogni tanto diceva donna Monica, no, no, per carità, viene e si prende il mio male. Tenetelo lontano. Ahimè, nutrice. Anche diceva quando era l'estate, non te ne ricordi? Stasera apparecchiate sotto il platano, ceneremo all'aperto. E veniva dai monti la frescura sulla tovaglia, ed era intorno ai lumi un aliare di farfalle, e noi gittavamo le mandorle novelle contro i pavoni appollaiati. Andiamo, Annabella. Che hai? Ho sentito un fruscio giù per le scale. Ora scende la femmina. È Gigliola, guarda. Sorella mia, sei tu? Di dove vieni? Sei stata fino ad ora nella mia stanza? Sì. Si sentiva gridare ancora? Sai, Gigliola, Simonetto vuol ritornare a Cappadocia. E tu con me? Sì, caro. Domani? Bisogna che prima ti rinforzi un poco. È troppo disagiato il viaggio. Il mulo ha l'ambio dolce. Tutti i torrenti ora fanno rapina ai monti. Allora... Tu mi prendi con te nella tua stanza per queste notti, come mai promesso, è vero? Sì. Sì, caro. Che mani fredde. Bada, non t'ammalare anche tu come me. No, me le sono lavate nell'acqua di accia, Aurora. Hai sulle dita le macchie che non se ne vanno. Tutte?
È vero? Le hai gettate dalla finestra tutte quelle polveri e quelle acquette. Nonna, sai, Gigliola ha tolto via tutte le medicine. Non vuol più che io ne prenda. Erano troppe e troppo amare. Oh, sì. Non ti giovavano. Veramente? Gigliola? Erano guaste. Bisognava gettarle. E le guardava contro luce a una e le agitava e le versava gocce nel cavo della mano e le fiutava alla maniera degli speziali. Se tu l'avessi vista, nonna, sa le ricette, Gigliola, sa le dosi e le misture, tutto sa. È vero, tutto so. Tu guariscimi, sorella, non mi lasciare mai. No, caro, caro. Benedetta, ritrova quel paravento vecchio della china, figurato di tutte quelle giunche con le vele di stuoia e di pennoni lunghi. Sorella, non te ne ricordi? Dove facemmo tanti bei viaggi per tanti mari e porti prima d'addormentarci. Ritrovalo, nutrice, e rimettilo al posto tra i due letti, là nella stanza verde. Vuoi, Gigliola? Nessuno parla più. Questo silenzio. Entra un'ombra, uno spettro apparisce. Tutti muti di pietra. Eri tu che parlavi, Simonetto. Ti sei levato, come stai? Ti senti meglio? Così, sempre così. Non soffri che io ti tocchi. È nervoso, inquieto. Sussulta ad ogni soffio. Lascia che vada, Tibaldo. Volevo uscire un po' all'aria. L'accompagna Annabella. Su, va, Simonetto, che non si faccia tardi. Vieni, Gigliola, con me. Ti raggiungo, se posso. Vado a preparare la stanza con Benedetta. A trasportare le tue cose, i tuoi libri. Sì, sì. Caro, cammina adagio. Fa che non ti stanchi. Stagli attenta, nutrice. Benedetta, vieni. E tu non te ne vai, mamma? Non fuggi il lebbroso anche tu? Non ti turi la bocca per non bevere l'aria infettata? Figliuolo, non ti lagnare. Sei passato sopra i cuori che t'amavano. Non v'è più speranza, non v'è pietà. Li lasci calpestare da un piede assuefatto allo zoccolo ignobile. Son calpestato io stesso. Gli altri sono innocenti. Io sono l'assassino. Tu lo credi? Gigliola te l'ha detto. M'accusa innanzi a te. Figlio, figlio, che triste giorno è questo. È come un sogno nero che ci soffoca. Tremiamo tutti sotto la minaccia. Il sospetto s'acquatta in ogni canto. Tu te lo vedi innanzi, te lo senti alle spalle e non puoi afferrarlo. Hai spavento di te stesso e gridi le parole irreparabili. Ho gridato. Che ho gridato, madre? La mia voce non è più dentro a me. Ho guardato il mio viso nello specchio e non mi son riconosciuto. Allora gli ho dato un colpo e l'ho spezzato. L'anima è andata in mille pezzi, si è sparpagliata giù per il pavimento. E mi rivedo mille e non mi riconosco. E veramente non so la verità che mi fu dimandata. Non la so, madre. E tu che m'hai dato questa povera anima, e tu m'aiuta a raccattarla, a rappezzarla. Pensa che il giorno in cui tu mi mettesti al mondo non vale più, ma questo giorno mi vale per l'eternità, se tu m'aiuti. Come t'aiuterò? Parliamo per coprire lo strepito che infonde i nostri cuori, e ciascuno di noi è solo attento a quel che l'altro non ha detto. Chiedi, interroga, frugami dentro. Strappa da me la verità che sfugge agli occhi miei. Dimmi tu quel che vedi in questa miseria che ti trema innanzi. Ahimè,
Non v'è miseria uguale a quella che patisce la madre, che non può più consolare. Dunque, lo credi? Che debbo io credere, figlio? Gigliola, t'ha parlato. Quando? Dianzi, può essere vero. No, no, non ha voluto comprendere. Ma come t'ha detto? Era discesa allora dalla stanza del fratello. Aveva tolto via tutte le medicine. Ebbene? Io ho indovinato che il sospetto terribile era in lei, ma non dalle parole, perché si era tenuta davanti a Simonetto inconsapevole. Ho indovinato dalla tenerezza mortale che era in lei quando stringeva al petto quella povera creatura, corrosa di nascosto. Che può essere? No, no, non può essere. Troppo grande infamia. Oh, oh, perché son nato? Madre, perché m'hai messa al mondo? Questo mi serbavi nell'ora che ho fatto grido verso te, perdutamente, per essere aiutato all'ultimo passo. Scopriti gli occhi. Anche tu guarda dunque l'altra faccia dell'orrore. Sì, certo, quello che non può essere... Ma io so perché, ma me l'attestano le mie vertebre stesse nel mio corpo frollo, ma me lo giura tutto il mio sangue che si risovviene nel mio cuore disfatto. La bestia velenosa è all'opera di morte e non si sazia. Abominio, abominio! E tu lo dici? Ma allora? Allora, ascoltami, madre. Se tu mi salverai nell'anima della mia creatura disperata, io farò quello a cui la mia viltà e il mio vizio ripugnano nel più profondo delle mie radici. Io compirò la liberazione incredibile, l'atto che nessuno attende. Hai tu compreso? Non so, non comprendo. Tutto è buio. Ascoltami. Non ho voluto mai leggerti nelle pupille, per paura della risposta alla domanda cruda. Quella che è in pace, da qual mano fu sospinta d'improvviso nel silenzio? E ancora mi nascondi il tuo dubbio, la tua certezza? Qui, dianzi, quella che Gigliola chiama serva con una voce che taglia il viso peggio della sferza, la femmina di Luco, la mia moglie legittima, in una frenesia di odio, in una vertigine di collera, avviso avviso, le ha gridato: sì, è vero, sono io, l'ho fatto, non resta, non mi fuggire, non è tutto, non è nulla, anzi, questo che t'ho detto, l'accusa era nell'aria, in ogni soffio, esalava da tutte le pareti, si celava nell'ombra delle volte, si disegnava nelle fenditure, nelle crepe, come sulle labbra vive, come negli occhi palpitanti. Il grido della bestia impazzata ha risposto ad un silenzio lungo che le diceva fissamente: sei tu, Gigliola. Non ha dato crollo. Pareva che serrasse l'anima sua tra le sue mani ferme come un'arma affilata. Madre, madre, e dinanzi a lei, dinanzi a quell'anima nuda, la nemica additandomi, scopriti la faccia, ti supplico, che io veda quel che fa il tuo dolore. Guardami, ecco, io sono più tremante, più debole, più bisognoso d'aiuto che quando ti nacqui dal tuo spasimo brandello miserabile di carne animato dal gemito. Che io veda se puoi salvarmi o se sono perduto anche per te. Sì, così. La nemica additandomi ha detto: e che farai?
Sono coperta dal tuo padre. Due siamo. Due fummo. La madre! Non mi fuggire, stendimi le mani. Ha creduto. Ha creduto. Ho visto nella faccia disperata che la menzogna era creduta. E tu? Non ti conosco! Vattene, pezzette! Non so chi sei! Vattene, va via! Vuoi dunque che ti scacci con le piedi? Eccola, viene. Madre, è il destino. Rimani. Vinci l'orrore, sii testimone del mio combattimento, devi! Questo è il giudizio senza appello cui mi serra il destino! Otibaldo, hai sentito? Era là, era tornato l'accattone ancora. Sai, quel serparo di Luco, hai sentito? Gli ho scagliato la pietra nella schiena. Ma se si ardisce di tornare un'altra volta, bisogna scacciarlo col manico della scopa. Non tu, che soffi. Mi ci metto io, con Bertrando. E vedi! Ah, signora mia suocera. E che hai? Hai avuto paura? Io, col bastone, come una bestia immonda scaccerò te. Ricominci? Chiama tuo padre che io ti riconsegno a lui perché ti schiacci il capo con la pietra che gli hai scagliato alle spalle. Ma dunque non ti passa la smania? Quello non è mio padre. Non ho padre. È vero. Nasci dal putridume senza nome. E mai raccolta. Per averti spinta col piede fuori del mucchio lurido, sono rimasta infetto. E mai legata a te per sempre. Non v'è legame tra la bestia e l'uomo. È sacrilegio quel che ho fatto. Avevo perduto il senso umano. Supplicata mai, piangendo, torcendoti per terra quando volevo andarmene. M'hai presa ai ginocchi, hai posato la faccia nella polvere perché ti premessi il calcagno sulla nuca. Che tu mi rinfacci le vergogne, che tu mi ricordi le viltà, ora che importa? Ho rialzato il capo, lo vedi? Sì, per poco, per mostrarti a costoro che t'aizzano contro di me. Dianzi ti sei messa la maschera dell'uomo forte davanti alla tua figlia e ora te la metti davanti alla tua madre. Ma non mi inganni. Sotto veggo il tuo viso senza sangue. Ah, ecco, tu mi rendi il mio viso quotidiano. Alfine lo ritrovo. È vero, non conviene che io sia tanto terribile. Ora abbasso la maschera e la voce, e quel che deve essere fatto sarà fatto con un sol gesto e senza grido. Quando tu sarai solo con me, ti gitterai per terra un'altra volta, piangerai e mi supplicherai. E nulla sarà fatto, perché tu sei legato a me per sempre, legato due volte. E il legame segreto è palesato ormai. E tu non osi. E nessuno oserà toccarmi! Tu ripeti la menzogna inutile! Te lodano altri orecchi qua dentro! Infamia a voto! Veramente? Persuadi a tua figlia che la serva mentisce quando ti chiama complice e consorte. Guarda la vecchia, là. E se mia madre parlasse e ti chiedesse una prova, che prova le daresti tu? Che prova era contro di me quando tua figlia dianzi ripeteva a me ti guardo? E la vecchia ti guarda. E non hai più colore di vita, e non hai più gocciola di sangue che non sia ghiaccia nel tuo cuore, e fai uno sforzo disperato per non battere i denti, come la notte ed ora e l'anno, quando salisti a piedi scalzi di nascosto nella mia stanza buia e mi cercasti perché non potevi star solo. Ed io sapevo il tuo consentimento coperto, e tu sapevi il compimento della mia mano pronta.
e ci stringemmo. E fummo due, per la vedovanza e per le nozze. Non ti ricordi? Sei convinto? Basta ora. Questo doveva essere detto, per pegno del silenzio che si poteva rompere. Madre, hai udito? Resti immobile. Hai creduto. Credi. Io sono il tuo figlio, folle, vile, perduto. E costei mescola la sua colpa alla mia follia, così che io non potrò disseparare l'anima mia giammai, né salvarmi innanzi a te. Lo so. Perduto sono. A costei che m'accusa. Mi incatena il suo delitto, che s'aggrava con tutto il peso della sua perfidia sopra ciascuna sillaba della menzogna sua, come sopra la vittima. Costei, costei è quella che mistura i rimedi dell'ammalato. Non è vero. Come lo sai? Chi te l'ha detto? Che apre frughe per tutto e ruba con le chiavi false. Non è vero! Che scaglia la pietra nella schiena del suo padre. Non è mio padre, no, non lo conosco. Che insozza tutta la casa, corrompe, avvelena, appesta tutto. E ieri t'aggrappavi alla mia gonna come un bambolo. Costei è la bestia selvaggia senza nome, è la devastatrice che bisogna distruggere. Alto, alto, se ben ti chiamo Bertrando. O vecchio, gridagli! Tibaldo! Ah! No, madre! Lascio! La lascio! Non davanti a te! Non c'è nessuno. Resta. Non temere, uomo. Sei sospettoso? Oh, baronella, non mi fare inganno. No, non ti faccio inganno. Sta sicuro, uomo. Che guardi? Guardo com'è grande casa ta, grande più che la badia della contessa Doda, in Valle Merculana veramente, ma s'abbandona, non ne può più, vuole colcarsi. E anch'io vorrei, non reggo. Sei stanco, patisci. Sento il cuore mio che dentro si schianta. Dammi la pezzuola tua, chi leghi la mia mano insanguinata.
T'ha morso una serpe. L'hai detto. Velenosa. L'hai detto. Puoi morire. Si muore e non si muore. Chiedealo morto all'asse dell'abete. Non hanno miso figlie ma nel fuoco. Figlieta fece l'asse, magna e beve. Se compro un busto di velluto nuovo. Lo sai quel canto antico, baronella? Siediti là se non ti reggi, uomo. E dammi la tua mano, che io te la leghi. Te non mi ti presi in braccio quando tu piangevi. Te non ti cullai, per te non mi tolsi il boccon di bocca, il sorso di gola, né mi tolsi che crescessi, che mi fiorissi bella. E non mi imprechi, pietre non mi gitti, mi fasci la mia mano. Quanto amaro hai nel cuore. Colpo di pietra è questo, taglio di pietra puntuta. Ti faccio male? Stringo troppo? Va bene così? La figlia sei del barone. E come ti chiamano, come dicono il tuo nome? Gigliola. Oh, te gentiletta, e tu l'hai per matrigna. Tre pietre mi gittò, una al fianco mi piglia, le reni l'altra e la terza la mano, e tu cuoci gli capi di tre serpi, d'aspide, di marasso e di farea, che ne mangi e si colchi. E tu sei dunque il suo padre? Diafura sono, nato di Forco, che serviva il santuario prima di me. E prima di lui c'era Carpesso della nostra progenie, che forniva la cisterna santa. E nel tenitorio di Luco, in tutto il popolo dei Marsi, non ve n'overo delle geniture di nostro ceppo, che per la virtù si nasce col ferro della mula di Foligno segnato sui due polsi. E la genia serpigna riconosce la nostra padronanza e siamo immuni. Vieni da Luco. Come avesti la novella? Per le palme, una femmina d'Anversa che era a vendere orciuoli ed ogni sorta stovigli fece a moglie, ma la tua figliola si è sposata a uno barone. Allora disse moglie, ma ventura, e sarà vero, andossene agli estranei a far servigio e si dismenticò. Oedia, quando porti le serpi al santuario, scendi per la Pezzana e per il casale fino ad Anversa e là dimanda e vedi. E la dismemorata mi saluti. Edia, quante montagne camminasti, quanti rivi guadasti per la cagna insensata rivedere. Ma tu che vuoi da lei? Che le domandi? Nulla Edia vuole. Non dimanda sorso d'acqua il serparo, né boccon di pane, non fa sosta le soglie, passa e frate del vento. Poco parla. Sa il fiato suo tenere. Piomba! A branca di nibbio, vista lunga, piccol segno gli basta, perché triemi il filo d'erba, capisce? Segue la genia che senza orme lasciare fuggesi. Tutto ch'altri non ode, e quello egli ode. Non con l'orecchio, sì con uno spirito che dentro lui modula un modo solo sul flauto suo d'osso di cervo, ma niuno sa quel modo, lo sa egli, e lo seppero i suoi morti, ed essa è la virtù, ed essa è l'arte, ed altro non gli cale più della pelle che getta la biscia. Che vai tu traendo ora di quel sacchetto? Non aspidi. Fatti animo, figlioluccia, non sono aspidi. Oh, animo, Ediafura. E se fossero aspidi e qualcheduno vi cacciasse le mani dentro a un tratto così, morderebbero.
Certo morderebbono. Da lasciar fino il dente nella vena, e non ti gioveria manco l'aver bevuto acqua della cisterna santa a Bigonce. E perché? Perché d'uno aspide l'uomo ciurmato si può guarire, ma di più non si guarisce mai per la gran possa del tosco, che si spande subito e prende la cima del cuore e fa cancrena negra. E tu, nei tuoi sacchetti, tu n'hai di quella sorta e di affura? Oh, fai preda di bisce mansuete solamente. Male mi ridi, baronella. Io no. Ho due marassi di padule e tre aspidi. Senza denti. Male mi ridi. Il maschio dei marassi ha mezzo il corpo e grosso quasi quanto il tuo polso. Cinericcio ha la gran fascia scura e la crocetta. In 50 anni Edia giammai ne vide uno ardito così. Non sente ancora l'incanto. Dici il vero? Ora gli do la via e agli altri quattro. Bene, mostra! Hai animo. Oh, animo, Edia Fura. Ed è questo il sacchetto della Gran Morte. Questo che è legato con la cordella verde. E come s'apre? Lascia, titolo! Questo non è per te. Ti mostrerò, se vuoi, una sirenula, una coronella, un biacco. E di, se non ciurmato, l'uomo sciogliesse la cordella e follemente dentro vi cacciasse tutte e due le mani, in quanto tempo e morirebbe? In poco, figlioluccia. Non subito. Non subito. Ma in quanto? Forse in un'ora, forse in meno, in più, secondo. Tempo avrebbe di compire la cosa designata. Qual mai cosa? Che son questi parlari? Tempo avrebbe un bifolco di staccare i suoi bovi e governarli. Oh, certo che sì. Ma là dov'è la mano? Sono di che sorta? Ma Citola, non sono serpi, sono doni. Quali doni? I miei. Ti dicevo che nulla Edia vuole, non chiede, ma dà. Recato avevo per la sposa questo pettine. Guarda. È bello. Il vento della Lidore le scapigli il capo. Ha doppia dentatura, con la costola intagliata di cervi e di leoni. E questa collanetta, guarda. Ah, oh, come è leggera. Le stia sul collo un giogo di bronzo. Grani d'oro giallo ed acini di vetro verde mare. Da chi la vesti? E guarda questo spillo lungo. È un crinale. Sembra uno stiletto. Da parte la gola, le passi. Edia, che dici? Un motto vano, dice Edia. Ma tu dove trovasti queste cose? Sopra Luco ebbi un monte erto e serposo nomato Angizia, come la matrigna tua, dove salgo per far preda. E v'era una città nei tempi, una città di re indovini, e sonvi le muraglie di macigni e di tumuli di scheggioni pel dosso. E qui vi su, cercando in luogo cavo, trovai d'intorno ad uno ossame tre vasi di terra nera coperchiati. Nel primo trovai farro, nell'altro fiocini d'uva e tritoli di fave, nel terzo queste cose che ti dono.
A me le doni? A te. Non ho più figlia. Prendo solo il crinale. Porta un capo di cignaletto. È bello. Edia, mi sei parente. Prendi tutto. Solo il crinale. E in cambio ti darò quest'anello con un rubino buono. No, tientelo nel dito. A me non mentre. Lasciami, invece, questa tua pezzuola che m'hai legata intorno alla mia mano. Edia. E che mi vuoi dire? Strano ridi, figlioluccia, che hai? Lasciami per questa sera quel sacchetto dalla cordella verde. Vorrei mettere spavento al mio fratello quando torna e poi ridere con lui. Che pensiero ti passa nella mente? Ridi e ti smuori. Guardati, tua figlia viene. Sempre quest'uomo. Chi è costui? Gigliola, ora tu fai entrare in casa gli accattoni e i ladri di strada? Non gridare. Donna, se questo è il tuo marito... No, ma è cognato. E che vuoi? Non la voglio. Se questo è il tuo cognato, tu... Non temere, donna. Io non gli dico che il Serparo di Luco è il tuo padre. Bertrando, è un mentecatto che vaneggia. Sì, ecco, ora me ne ricordo. Nel paese gli correvano dietro a fargli beffe i bardassi. Esci, uomo. Prendi le tue bisacce nauseose ed esci, senza ciarle. E fa che io non ti colga un'altra volta, né qui né in vicinanza. Signore, sei nella tua casa. È male per la terra che è intorno alle tue porte. È male minacciare colui che non ti nuoce. Dinanzi a questa vergine ospitale. Esco, ne tornerò, mi scalzerò passata la tua soglia, gitterò nel torrente i miei calzari. Ma tu, donna, per questa macchia di sangue che è sul lino offerto, odimi. Io te lo dico. Quanto è certo che il sole ora si colca, il tuo destino è compiuto. Preparati. Colui che rinnegasti e lapidasti, brucerà la tua culla di quercia, dove ti cullò, che ancora è legata allo scanno del letto grande con la corda logora, e vi son dentro i chicchi di frumento e i granelli di sale e le molliche e la cera. Ma non nel focolare la brucerà, sì nel crocicchio, ai venti, nel crocicchio ove latra la canea e che tu sia dispersa come quella cenere e che la notte venga sopra te con tremito. E singulto. Via! Esci! Non mi toccare! Esco. Ne tornerò.
Addio ti dico. Bene ti sia. Santa ospite, tu che m'hai medicato. Abbi animo. E dove vai? Ancora ad acquattarti in mezzo all'erba? Passa da quella parte, dalle scale, e non di sopra i muri come i ladri. Per dove io venni me ne vado. Ti dico di passare da quella parte. Intendi? Mi toccare! Vada. Ma cane, ora ti concio. E che fai là? Non ti muovi? Sei tu. Sempre tu. Non ti muovi, non parli. A che pensi? Lo sai. Penso una sola cosa. Vuoi la guerra? L'avrai. Tu, per farmi onta, tu l'hai chiamato quell'uomo. E doveva egli prenderti, chiuderti in una delle sue bisacce con le compagne, o serpicina livida, portarti via con un seco. Ma di quel che m'hai fatto prenderò la vendetta, non dubitare. Serva, non è più tempo di querele. Pensa a quel che ti predisse l'uomo dalle bisacce nauseose. Abbi paura della notte. So di che m'hai accusata al tuo padre. Il tuo zio anche lo sa. Vedrai, vedrai. Abbi paura della notte. Credi che non dormirò più. Le spalle scrollo. Mi sento forte. Ho fame e sonno. Dormirò come un masso. Fra poco è l'ora. Quando non torna ancora indietro. Forse passa dalla terrazza di Leone. Resti là? Resto. Poi? Nulla. Che fai? Hai mandato un corriere a Cappadocia? E perché? Rispondi. Sei quasi verde. Ti sei fatto il viso piccolo e stretto come un pugno. Vado. Ci rivedremo.
Come ti batte il cuore? Hai la fronte sudata. Perché hai corso? Parla, Annabella dov'è? Calmati. Nulla, non ho nulla, ma un'ansia. Un'ansia mi è venuta all'improvviso, non so perché. Un'ansia verso di te, per te. Non so, Gigliola. Oh, caro, caro, siediti. Son qui. Mi avevi detto che mi raggiungevi. Non ho potuto. Sai, t'ho preparata la stanza. Ah, veramente? Ho spedito un corriere a Cappadocia. Che zia Costanza venga subito a prenderti ella stessa. Intanto tu mi tieni con te. Stai meglio, è vero? Nella stanza tua non entra mai la femmina. Non può entrare. Tu la chiudi. Sta certo. Sta sicuro. Non entrerà mai più. Te lo prometto. Da quella volta che la vidi faccia a faccia, risvegliandomi subito in un sussulto tra il sudore freddo, da quella notte che me la vidi appresso, china sul mio guanciale, quasi nel mio respiro, a spiare il mio sonno tra i miei cigli, dura come la maschera di bronzo, con lo smalto nel bianco dei suoi occhi, orrida come l'incubo apparito. Oh, Gigliola, da quella volta sempre mi sono addormentato col terrore di rivederla. Non la rivedrai. Stai meglio, è vero? Sì, un poco meglio. Non ti senti più forte? Sì, un poco. Hai camminato, anche hai potuto correre. È bello il Sagittario, sai? Si rompe schiuma giù per i macigni, mugghia, trascina tronchi, tetti di capanne, zangole, anche le pecore e gli agnelli che ha rapinato alla montagna. È bello, sai? Ti si ravviva l'anima. Tutti i vetri delle case di Castrovalve ardevano sul sasso rosso. Hai guardato il sole. I manovali hanno acceso le fiaccole e le ciotole di pece sotto le logge. Hanno infisso le fiaccole nei bracci di ferro, nei torcieri nostri, in mezzo alla travata. E un gruppo stava chino a guatare tra le faville il buono re Roberto, venuto giù dalla sua nicchia, tutto armato, con la sua testa mozza. Dove vai? Simonetto. Sorella, che vuoi dirmi? Perché sei tanto smorta? La casa crolla. Tu senti la ruina grande. L'hai vista al lume delle fiaccole funebri. La tua casa muore. E non le ami tu, queste tue vecchie muraglie. Tu sei l'ultimo dei Sangro d'Anversa. Sei l'erede. Gigliola, anche l'erede muore. Ho freddo e sono stanco. Perdonami, fratello. T'ho parlato sempre come un bambino dolce. Non ti ricordi quando la sera nella stanza nostra t'aiutavo a slacciarti le tue scarpe e rimanevo innanzi a te così, come son ora, lungo tempo a parlare. E tu mi trattenevi quando volevo alzarmi e mi dicevi resta un altro poco. E si faceva tardi. E nostra madre allora, udendo le voci, veniva all'uscio e ci gridava a letto, a letto. E tu le rispondevi un altro poco. Te ne ricordi? Sì. Che ti racconta Gigliola? Ella diceva la favola del re dai sette veli. E s'affacciava all'uscio con quel suo viso tenero, con quel suo collo esile, che pareva quasi azzurrino, tanto era venato. Te ne ricordi? Sì, sì. Oh, perdonami, caro, un bambino dolce sei ancora per me, e io sono qui come allora, ai tuoi piedi, e ti parlo. Dimmi, dimmi. Ma fa che tu m'ascolti con un animo forte. Bisogna che nel fondo del tuo buon sangue tu ritrovi il tuo coraggio. Nonna Aldegrina si sente molto male, è in pericolo. No, non è questo. Dimmi, oggi sei stato nella cappella a pregare? Gigliola, tu sai, senza di te non posso. Andremo ora insieme. Hai pensato oggi a lei? Sì, sorella. L'hai veduta?
Dimmi tu come debbo chiudere gli occhi per vederla. Sempre io la vedo. Nei sogni, anch'io. La vedo ad occhi aperti. Dove? Dovunque. Non riposa. Non ha requie. La pietra greve non basta imprigionarla giù nel buio. Non la placano i suffragi. Non può giacere in pace. E non mi lascia prendere sonno. Fratello, in quest'anno di lutto e di vergogna tante cose ho sentito morire andando per la casa che tutta quanta infine ed una sola vivere, quella che non potrebbe, una sola ma forte, come si sente il battito della febbre nel polso, come si sente il brivido nelle ossa di continuo, e sai tu quale? Quella sepoltura. Oh Gigliola, Gigliola, non andrò. Non me ne andrò, non ce ne andremo più. Come lasciarla se non ha riposo? È per quella che ha preso il posto suo. Per la femmina intrusa, non è vero? E che faremo? Chi la scaccerà? Io sono troppo debole, sorella. E il nostro padre è servo di quella che serviva. Simonetto. Parla. Come ti trema il tuo povero mento così smagrito? Non avesti mai sospetto. Ma di che? Quando ti tennero lontano, quando ti fu detto il modo del suo morire, per pietà di te, per pietà della tua anima ignara, fu menzogna. Parla! Toglimi questa angoscia! Vedi? Spiro! Perdonami, fratello. È necessario che io ti faccia questo male. Ma dimmi! Nostra madre fu uccisa! Hai detto! Fu uccisa! Abbi coraggio, serra i denti. Sì, parla! No, aspetta, il palpito ti soffre. No, parla! Voglio sapere, di tutto! Di fuoco, di gelo, sai? Andiamo nella nostra camera, Simonetto, vieni, ti porto. No, voglio sapere! Allora... Questa è l'ora. Ecco la notte. Fu nella stanza d'Alcesti. La femmina era là, che cercava nel cassone panni e pareva non trovasse. Allora si fece all'uscio, in agguato, e chiamò. Il cassone era aperto. Sollevato il coperchio, la tagliuola era pronta. Preparato l'ordegno, lo scatto mortale. Chiamò dall'uscio. Nostra madre venne, entrò senza sospetto, si chinò a cercare il carnefice, la prese d'improvviso, le calò il coperchio sul collo, premette, soffocò l'ultimo grido. Morte! Dammi qualcosa per ferire, dammi da uccidere. Ora vado, ora corro, mi sento forte. E tu sapevi, e m'hai mentito anche tu, m'hai tenuto nella menzogna orrenda, e tutto un anno, per la tua anima un'eternità di tortura e di infamia. Tu hai potuto vivere, m'hai fatto vivere a fronte, vivere quasi tra le mani che hanno strangolato. E mio padre, su, dammi qualcosa, che io corra, che io lo cerchi, dov'è? La prenderò per i capelli, la trascinerò sino alla pietra, sulla pietra stessa la sbatterò, la finirò! Che è questo? Gigliola, questo spasimo se ne va, l'anima, aiutami tu, la forza, dammi la forza, Gigliola, oh, sono un povero malato, altro non posso.
che morire. Ma chi sei? Chi sei? Io, Benedetta. Benedetta, sei tu? Che vuoi? Perché vieni? Ho portato la lucerna, è buio. Suona un'ora di notte. E che mi dici, sei acquetato? No, smani ancora. Oh, che pena, che pena. Vuole te, ti chiama sempre. Ma tu stai peggio del tuo fratello, bruci. La febbre ti divora gli occhi. A quest'ora la casa era piena d'urri e di pianti. Ti ricordi? Figlia, mi fai paura, scuotiti. A quest'ora una povera cosa straziata era là sopra un letto bianco. Figlia, il castigo verrà, non disperare. A quest'ora la bocca più dolce che abbia mai fatto udire, muovendosi appena appena, le parole mute che nessuno sa come si separino dal cuore. Ti ricordi? Era sformata, divenuta orribile di strazio, mal fasciata perché non la guardassi. Io, che vedevo solo quella nel mondo. Figlia, non ti fissare così, tu mi fai paura. Ma mi chiama. Benedetta, anche tu l'eri cara. Abbracciami per lei. Sii fedele a quel povero bambino. Va da lui che ti vuole. Non star più qui. Se non vai, non s'acqueta. Andrò. Ma tu mi devi aiutare. Sì, dimmi. Accendi là nella cappella tutti i candelabri, tutte le lampade, che io trovi la gran luce quando ritorno. Va. Farò come tu vuoi. L'anima santa ti protegga. Va. Madre, tutte le lampade, madre, tutte le fiaccole, per il sacrificio in questa ora che non avrà l'eguale. Ho conosciuto il deperire lento, granello per granello, respirando la polvere delle cose consunte. E lo sfacelo fu per un anno il mio padre. Il mio padre ebbe nome dissolvimento. E l'altro non fu più mio, lo sai, perché due sono, due furono la ferocia. E da che tu sparisti, sola qui dentro udito, nella notte e nel giorno, la parola del tarlo per consolarmi, sola quella sillaba eguale, empir l'immensità della malinconia nel mio cuore e nel mondo. Madre, e dammi ora tu la forza di venire a te placata, a te pacificata, a te che lasciasti nell'animo mio la vocazione della morte. Io la morte mi pongo alle calcagna andando alla vendetta, che io non possa tornare né rivolgermi indietro né soffermarmi. E come il tuo trapasso fu atroce, così voglio
il mio, madre, per me, che non ti vigilai, che scamparti non seppi. E quanto più selvaggio sarà questo supplizio, tanto più mi parrà esserti presso, in te ricongiungermi, in te confondermi, una sola cosa ridivenire con te, o madre, come quando tu mi portavi nel tuo silenzio santo. Tu mi hai dato l'animo. Madre, assistimi ancora. Hai sentito un grido? Ascolta, ora è silenzio. Odi il rombo del fiume e la goccia che cade là nella fontanella di Gioietta. È il primo quarto della luna nova. Malinconia, malinconia. Ah, destino, destino. Così finire questa casa grande. E non è grande assai per tanta doglia. E pare che non debba venir l'alba mai più. Taci! Oh figlia, che hai fatto? Annabella, Annabella, dove hai lasciato il sonnetto? Dove l'hai tu lasciato? Nella stanza. Quando? Ora. Sono venuta per cercarti, chiama, ti vuole. E non si è mosso mai dal suo letto. No, mai. Finora sono stata al capezzale, prima di me c'era Benedetta. E allora? Figlia, figlia, ma che hai fatto? Dio, Dio, le mani. Che t'hanno fatto alle mani? Dov'è mio padre? Chi l'ha uccisa? Chi l'ha uccisa? E l'ha morta! Io l'ho trovata morta sul suo letto! Delira, sciagura nostra! No, non deliro! Non deliro ancora! Io l'ho trovata morta! Tu, il suo sangue è su te! Io sì, l'ho spenta. Il suo sangue è su me. T'ho vendicata. Tu non potevi. Non potevi. Il voto era mio solo. Vittima per vittima. Tu l'hai sottratta al mio diritto santo. Perché la mano tua non si contaminasse, figlia, io l'ho fatto. Ma la tua non era pura per questo sacrificio. In questo sacrificio
Ho lavato la mia vergogna. Hai suggellato il tuo segreto nella bocca accusatrice. Quella bocca mentiva il rigurgito d'odio perché io fossi perduto anche nell'anima tua. Non mi toccare. Oh, sciagura, sciagura nostra. Figlia, abbi pietà. Non mi toccare. Implacabile, ascoltami. Il mio cuore è schiantato. Anch'io non sopravvivo. Ti parlo già dall'ombra. Io lo so, non potete aiutarmi. Quando mi mossi, io volli non più tornare indietro. Ma chiamata, mi chiama. Andare debbo. Ho il letto per l'agonia, la pietra che fu chiusa da due. Misera che accendesti le lampade e ora spegnile, fa l'ombra, tutta l'ombra su chi non poté compiere il suo voto. Spegnete le fiaccole, volgetele, spegnetele nell'erba, uomini. Agitare io la mia nel mio pugno non potei. Tutto fu invano. Addio. Addio. Thank you.